Amici, sono qui in compagnia di Antonello Tonna. Perché? Perché stiamo preparando qualcosina per l'estate. Allora abbiamo deciso di fare questo connubio fra la sua arte, che è la musica e il pianoforte, e la mia non arte, che è la risata. La risata, no, ma anche la tua è un'arte. Una... Sì, anche ma, la tua è arte. Ma io sono, ho tanti pregi, però un difetto ce l'ho. Difetto. Come pregio che sono simpatico, come pregio per esempio che sono simpatico. Più alto di te, e più alto di sono me. Le altre, e non ho la barba come pregio. La barba, io ho i barbi. L'unico difetto che ho come comico è che non faccio ridere. Vabbè, per vabbè. Un comico non far ridere non è che è proprio certo, un difetto così. Cioè, il comico deve fare piangere. No. Allora, beh, intanto siamo qui per dirvi che noi stiamo preparando qualcosa di grosso insieme. Quindi noi fonderemo insieme le nostre arti e vi proporremo qualcosa di unico nel nostro genere. Qualcosa che non si è mai visto. Che non sappiamo cosa ancora. Lo sai perché non si è mai visto? Lo sappiamo. Non si è mai visto perché non l'abbiamo mai fatto. Non l'abbiamo mai fatto. È la prima volta che faremo qualcosa. Allora, preparatevi quest'estate e per il prossimo autunno, perché ci sarà veramente qualcosa di nuovo che vola in vendola. Sì, col pianoforte, con i... ma tu però... Sì. Noi ci siamo messi d'accordo che tu mi devi far trovare un pianoforte con i tasti colorati. Perché tu i neri non li usi, sei razzista. No, non sono razzista. I tasti neri non li usi perché non è razzista. Non sono razzista, perché ci sono anche i tasti bianchi. Ah, però basta. Ma quello è l'arcobaleno. Sì, ma basta. Perché lui quando era piccolo aveva il pianoforte con i tasti basta colorati. Basta con questi pianoforti. Vabbè, con i tasti neri e bianchi. Lui vuole i tasti colorati. I tasti colorati. Va i bene. Tasti colorati che danno allegria. Basta, io direi che... Finirla qua. Quindi seguite le nostre se pagine. Se continuiamo poi non vengono le nostre pagine. Certo, seguite le nostre pagine. Sì. Sebi Picone e Antonello Tonna. Ciao ragazzi. Ciao.